le avventure di pinocchio di carlo colloti letto da libri in pillole capitolo 23 pinocchio piange la morte della bella bambina dai capelli turchini poi trova un colombo che lo porta sulla riva del mare e lì si getta nell'acqua per andare in aiuto del suo babbo geppetto appena pinocchio non sentì più il peso durissimo e umiliante di quel collare intorno al collo si pose a scappare attraverso i campi e non si fermò un solo minuto finché non ebbe raggiunta la strada maestra che doveva ricondurlo alla casina della fata arrivato sulla strada maestra si voltò in giù a guardare nella sottoposta pianura e vide benissimo a occhio nudo il bosco dove disgraziatamente aveva incontrato la volpe il gatto vide fra mezzo agli alberi innalzarsi la cima di quella quercia grande alla quale era stato appeso ciondoloni per il collo ma guarda di qui guarda di là non gli fu possibile di vedere la piccola casa della bella bambina dai capelli turchini allora ebbe una specie di tristo presentimento e datosi a correre con quanta forza gli rimaneva nelle gambe si trovò in pochi minuti sul prato dove sorgeva una volta la casina bianca ma la casina bianca non c'era più c'era invece una piccola pietra di marmo sulla quale si leggevano in carattere stampatello queste dolorose parole qui giace la bambina dai capelli turchini morta di dolore per essere stata abbandonata dal suo fratellino pinocchio come rimanesse il burattino quando ebbe compitate alla peggio quelle parole lo lascio pensare a voi cadde bocconi a terra e coprendo di mille baci quel marmo mortuario dette in un grande scoppio di pianto pianse tutta la notte e la mattina dopo sul far del giorno piangeva sempre sebbene negli occhi non avesse più lacrime e le sue grida e i suoi lamenti erano così strazianti ed acuti che tutte le colline all'intorno ne ripetevano l'eco e piangendo diceva oh fatina mia perché sei morta perché invece di te non sono morto io e sono tanto attivo mentre tu eri tanto buono e il mio babbo dove sarà oh fatina mia dimmi dove posso trovarlo che voglio stare sempre con lui e non lasciarlo più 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 oh fatina mia dimmi che non è vero e sei morta se davvero mi vuoi bene se vuoi bene il tuo fratellino rivivisci e ritorna vivo come prima non ti dispiace a vedermi solo abbandonato da tutti se arrivano gli assassini mi attaccheranno da capo al ramo e allora morirò per sempre che vuoi che io faccia qui solo in questo mondo ora ho perduto te il mio babbo chi mi darà da mangiare dove andrò a dormire la notte chi mi farà la giochintina nuova sarebbe meglio cento volte meglio che morisse anch'io sì voglio morire e mentre si disperava a questo modo fece l'atto di volersi strappare i capelli ma i suoi capelli essendo di legno non pote nemmeno levarsi il gusto di ficarci dentro le dita intanto passò a superare a un grosso colombo il quale soffermatosi a ali distese gli gridò da una grande altezza dimmi bambino che cosa fai costa giù non lo vedi piango disse pinocchio alzando il capo verso quella voce e strofinandosi gli occhi con la manica della giacchetta dimmi soggiunse allora il colombo non conosci per caso fra i tuoi compagni un burattino che ha nome pinocchio pinocchio hai detto pinocchio ripete il burattino saltando subito in piedi pinocchio sono io il colombo a questa risposta si calò velocemente e venne a posarsi a terra era più grosso di un tacchino conoscerai dunque anche geppetto domandò al burattino se lo conosco è il mio povero babbo ti ha forse parlato di me mi conduci da lui ma è sempre vivo rispondimi per carità è sempre vivo l'ho lasciato tre giorni fa sulla spiaggia del mare che cosa faceva si fabbricava da sé una piccola barchetta per traversare l'oceano quel povero uomo sono più di quattro mesi che gira per il mondo in cerca di te e non avendoti potuto trovare ora si è messo in capo di cercarti nei paesi lontani del nuovo mondo quanto c'è di qui alla spiaggia domandò pinocchio con ansia affettuosa più di mille chilometri mille chilometri o colombo mio che bella cosa potessi avere le tue ali se vuoi venire ti ci porto io come a cavallo sulla mia groppa sei peso di molto peso tutt'altro so leggero come una foglia e lì senza stare a dir altro pinocchio saltò sulla groppa al colombo e messa una gamba di qui e l'altra di là come fanno i cavallerizi gridò tutto contento galoppa galoppa cavallino che mi preme di arrivare presto il colombo prese la ire e in pochi minuti arrivò col volo tanto in alto che toccava quasi le nuvole giunto a quell'altezza straordinaria il burattino ebbe la curiosità di voltarsi in giù a guardare e fu preso da tanta paura e da tali giracapi che per evitare il pericolo di venire di sotto si avviticchiò con le braccia stretto stretto al collo della sua piumata cavalcatura volarono tutto il giorno sul far della sera il colombo disse ho una gran sete e una gran fame soggiunse pinocchio fermiamoci a questa colombaia pochi minuti e dopo ci rimetteremo in viaggio per essere domattina all'alba sulla spiaggia del mare entrarono in una colombaia deserta dove c'era soltanto una catinella piena d'acqua e un cestino ricolmo di vecce il burattino in tempo di vita sua non aveva mai potuto patire le vecce a sentir lui gli facevano nausea gli rivoltavano lo stomaco ma quella sera ne mangiò a strippa pelle e quando lebbe quasi finite si voltò al colombo e gli disse non avrei mai creduto che le vecce fossero così buone bisogna persuadersi ragazzo mio replicò il colombo che quando la fame dice davvero e non c'è altro da mangiare anche le vecce diventano squisite la fame non ha capricci né ghiottonerie fatto alla svelta un piccolo spuntino si riposero in viaggio e via la mattina dopo arrivarono sulla spiaggia del mare il colombo posò a terra pinocchio e non volendo nemmeno la seccatura di sentirsi ringraziare per aver fatto una buona azione riprese subito il volo e sparì la spiaggia era piena di gente che urlava e gesticolava guardando il mare che cos'è accaduto domandò pinocchio a una vecchina che è accaduto è un povero babbo avendo perduto il figliolo gli è voluto entrare in una barchetta per andare a cercarlo di là dal mare il mare oggi è molto cattivo e la barchetta sta per andare sott'acqua dov'è la barchetta eccola laggiù diritta al mio dito disse la vecchia accennando a una piccola barca che veduta a quella distanza pareva un guscio di noce con dentro un omino piccino piccino pinocchio appunto gli occhi da quella parte e dopo aver guardato attentamente cacciò un urlo acutissimo gridando gli è il mio babbo gli è il mio babbo intanto la barchetta sbattuta dall'infuriare delle onde ora spariva fra i grossi cavalloni ora tornava a galleggiare e pinocchio ritto sulla punta di un alto scoglio non finiva più dal chiamare il suo babbo per nome e dal fargli molti segnali con le mani e col moccichino dal naso e perfino col berretto che aveva in capo e parve che geppetto sebbene fosse molto lontano dalla spiaggia riconoscesse il figliuolo perché si levò il berretto anche lui e lo salutò e a furia di gesti gli fece capire che sarebbe tornato volentieri indietro ma il mare era tanto grosso che gli impediva di lavorare col remo e di potersi avvicinare alla terra tutta un tratto venne una terribile ondata e la barca sparì aspettarono che la barca tornasse a galla ma la barca non si vide più tornare povero amo dissero allora i pescatori che erano raccolti sulla spiaggia e brontolando sottovoce una preghiera si mossero per tornarsene alle loro case quando ecco che udirono un urlo disperato e voltandosi indietro videro un ragazzetto che di vetta uno scoglio si gettava in mare gridando voglio salvare il mio babbo pinocchio essendo tutto di legno galleggiava facilmente e nuotava come un pesce ora si vedeva sparire sott'acqua portato dagli impeto dei flutti ora riappariva fuori con una gamba o con un braccio a grandissima distanza dalla terra alla fine lo persero d'occhio e non lo videro più povero ragazzo dissero allora i pescatori che erano raccolti sulla spiaggia e brontolando sottovoce una preghiera tornarono alle loro case